Scusi, Siete giornalisti? Sì, Sì. Via. non vuole raccontarci. Vabbè, abbiamo solo chiesto, Andate via. È scosso e non ha voglia di parlare l'imprenditore di Grignano Polesine, che ha affrontato i ladri entrati nella sua proprietà, sparando un colpo di pistola e ferendo probabilmente uno di loro. E il giorno dopo la comunità della frazione di Rovigo, 4.000 residenti, è con lui, manifestando comprensione e solidarietà. Sul posto è intervenuta la polizia per i rilievi, erano le 18:30 e ora è caccia all'uomo per individuare i 3 responsabili dell'irruzione. Ormai il nord-est è diventato come Milano, Torino, uguale. Se è spaventato, normale. Se c'è la famiglia dentro questa casa, sarebbe anche giusto. Invece se spara e li uccide, mettono in galera lui. Preoccupati, insomma, sì, quando si sentono queste cose la preoccupazione c'è sempre, ecco, però voglio dire, finché non ti tocca va anche bene, dopo quando chi tocca, poveretti, insomma, capisco il loro stato d'animo. arrivare a sparare addirittura. Insomma, sai, quando uno ti viene in casa non sai mica chi ti viene dentro, cosa ti può fare, cosa non ti può fare, la prima cosa che uno pensa è quella di difendersi. L'uomo, che si è trasferito a Grignano pochi anni fa, non è molto conosciuto in paese. Avrebbe subito altri 3 furti nella sua abitazione, in questa frazione di Rovigo. Non si sa mai come uno reagisce, l'adrenalina, la paura, la tensione, tante cose, lì è difficile capire e dare, cioè sparare è sempre estremo, però comunque va capita un attimo la situazione. Spero che l'abbia preso anche perché stanno rompendo un po', Tanto poi cosa succede? Niente. Se li prendono veramente non gli fa niente. I dati raccontano di una provincia, per quanto riguarda i furti in abitazione, con il maggiore aumento a livello nazionale e al 10° posto in Italia anche per numero di furti in casa rispetto alla popolazione, oltre 40 per ogni 10.000 abitanti, e parliamo solo di quelli denunciati dai proprietari.